Adesso ci gustiamo pure il sorgere del sole Ah già ci stanno gli storni Eccoli qua Marciano per andare A mangiare E quando ce ne stanno Ragazza ladra Questa è una bella zona Vediamo il caffè è uscito Sì Biscotti Cavomilla Un bel pezzo di campagna Tre colombi Ha quel fucile dove ce l'ho Essendo tre qualcuno già ci ha rimesso le penne Altrimenti erano quattro sono sempre in coppia Spunta il sole un'altra fantastica giornata di felicità Con tutte le problematiche Non è che ieri problematiche ne ho avute tante Addirittura stavo quasi per convincermi che dovevo Dovevo infrangere la legge con i limiti di velocità Naturalmente tra i 70 e i 90 Poi sono riuscito a rattrizzare tutto Magari giusto quel pochino di esperienza Ma giusto un po' Senza pretese Serva qualcosa adesso vi faccio questa bella colazione e vi auguro una buona giornata a tutti Nicola Zirini, hai visto? Io vi faccio la cavomilla la mattina ciao